pandorino furioso con max piccoli inconvenienti al maradona ma quante ne sa il brad pitt di terracina con i capelli non mi sembra di capire se riprese nell'ultimo periodo insomma guarda come se la flexava che retimo anche se il chievo e vogliamo più ventini come zurlo la partita che tutti noi tifosi giuventini volevamo quando lei vuole il secondo round ma tu non hai più voglia simone spiazzeras e la ricetta dei campioni faccio vedere cosa ho fatto io i miei tarallucci ancora più piccoli da insuppare che ne dite che buoni signor mugnaglio ma come mi fa rosita con le uova fresche bellissima con meme delle uova dillo ancora non riesco a dirlo così direttore erica tu c'è l'esame di guida per la patente Mourinho quando verrà beccato a spiare gli allenamenti del civile che stai facendo? che stai facendo? che stai facendo? mi? stai clicando mi sei quanto è giù questo mi ha fatto ridere è di fattissimo che prova a starci dire new tattoo per favore per favore nooo bella questo bello questo bello è simpatico dai Ecco cosa ascolta in macchina Lele Dani Intonadissimo eh Molto Glamoroso attenzione I tifosi del PSG vogliono Max Allegri Salut Max Noi t'attendiamo a Pari Noi appelliamo il cortomuso Noi occorre Beh Beh Il braccio davvero uomo La donna quando vede Il braccio così Come pensa se Il braccio lo riporta in altre parti del corpo No Nooo A me non ci ho scritto un cazzo Cazzo hai fatto una battuta alla Federica Poi apposto No domani chiamaci in coscrizione La mia cittadinanza nazionale di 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 Ma che è? Ti stai a vedere? E spray Io non ci ho scritto un cazzo profilo tinder? ma che cazzo sta da fare? ma è una trasferta? ma che cos'è? indovina chi? lo è stato organizzato ragazzi no ma mi dite un attimo ma per vedere se è buona per il spaglio? il spray accanto a... che è l'ufficio di polizia? io so scelta... il spray... il spray è scadenza, trattino e spray bellissimo bellissimo no no che ha detto? aspetta silenzio silenzio no no ragazzi questo è da alert no ma non esiste bellissimo giugiu come manfredi vede i piedi di lo calco bellissimo grande tutto il map